Tutti i giorni devi pulire e sullo sporco grasso qualche volta. Che fatica! Oggi contro la fatica c'è Nuovo Mastro Lindo. Nuovo Mastro Lindo fa scivolare via lo sporco grasso che i normali detersivi fanno più fatica a rimuovere. E tutto è più facile. Nuovo Mastro Lindo scivola e splende. Scivola e splende. Addio fatica! Nuovo Mastro Lindo scivola e splende. Più facilmente.